Perché la domanda che mi sono posto è: chi se non noi? Chi se non chi c'era dalla prima ora? Chi può parlare di meno tasse per il mercato se non noi? Se non Giancarlo Garame e Antonio Martino. Vedere Angelino Alfano che se ne esce e dice: io e Berlusconi annunceremo qualcosa che cambierà le sorti dei partiti politici in Italia, a me procura un infinito stato di soddisfazione. Io che ho poca fantasia ammiravo molto il modello statunitense, dove i partiti sono forti. Sapete quanti iscritti ha il Partito Democratico? Zero, neanche uno. Partito Repubblicano, zero, neanche uno. Quando ci sono le elezioni arriva il sindaco, si organizzano i comitati elettorali, si raccolgono dei fondi. Sapete in Inghilterra come funziona il finanziamento pubblico dei partiti? Non esiste. C'è soltanto un aiuto per i partiti di opposizione. In Germania, mi sembra, c'è il finanziamento pubblico, il 50%, ma il finanziamento pubblico non può superare il finanziamento privato che i partiti riescono a raccogliere. Ecco, ce ne sono tanti di modelli, non ho una grande fantasia, lascio che sia Berlusconi davanti all'Italia a pensare a qualcosa di assolutamente innovativo. Perché se non ci fossimo stati noi con Forza Italia, l'Italia sarebbe caduta in mano alla gioiosa macchina da guerra di Achille Occhetto, e questo non dimenticato mai. Quindi solo con questo atto il bilancio di questi ormai 18 anni sarebbe in positivo, perché noi siamo stati a un passo dal cambiare per davvero l'Italia, dall'attuare quella rivoluzione liberale che avremmo promesso, avremmo anche fatto se non avessimo avuto condizionamenti e se non avessimo avuto gli obblighi da rispettare con i nostri alleati. E ci viene un po' male a Antonio ancora di più che a me, e dopo ve lo dirà, ad appoggiare un governo di cosiddetti tecnici. In tutto il mondo i tecnici eseguono gli ordini e le decisioni dei politici. In tutto il mondo i tecnici suggeriscono le soluzioni alla politica e la politica per Dio sceglie. E se sbaglia va a casa e se fa bene viene riconfermata alle elezioni successive. E quello che io criticavo di più, il socialista Tremonti, non mi pare che il suo successore stia facendo tanto di diverso e tanto meglio. Ecco, però io credo che noi abbiamo fatto l'unica scelta possibile dell'appoggiarlo. Però oggi io direi che sarebbe anche giunto il momento di dire a questo governo: o fai bene o se no ci stighi, perché noi dobbiamo essere a casa. La situazione economica è disastrosa e soprattutto io voglio imputare una cosa a questo governo. Parla di tasse, parla di sacrifici, parla di lacrime, parla di difficoltà, mai una volta che si apre una prospettiva. C'è una cosa che mi inquieta molto fra quelle che dice Berlusconi, o meglio che gli attribuiscono. Dice che occorre riformare completamente un partito, non è il nome soltanto che non funziona, occorre fare tutto nuovo. Vabbè, questo mi piace, dice una cosa brutta. Tutti i giovani, nessuno sopra i 50 anni, penso. Io qualche eccezione magari, almeno una piccola eccezione che io potrei anche suggerire, ma questo è il sogno. Il bipolarismo in tutto il mondo vince al centro. I repubblicani vincono negli Stati Uniti quando riescono a convincere i elettori che la volta precedente hanno votato per i democratici. I laburisti d'Inghilterra vincono quando i conservatori cedono i loro voti e quando gli elettori. Qui no, qui il bipolarismo permette di vincere a chi si schiera con l'estremo. E allora noi con la Lega e poi governiamo. Allora, i suoi tempi, con oggi si direbbe Di Pietro e Vendola, e non riuscirebbero a governare. Ma questa è la nostra sciagura. E allora il bipolarismo va riformato, e il bipolarismo prevede che uno dei due poli
si costruisca intorno a un grande partito capace di includere il consenso degli altri partiti. Se non si arriva al bipartitismo, almeno si arriva al pluralismo. Quello l'impianto, certo, quello spirito l'impianto, la capacità di includere. E invece noi abbiamo fatto l'esatto opposto. Abbiamo lasciato andare prima Giudici, poi Fini, poi ci siamo trovati a includere altri personaggi, altri movimenti, e poi non abbiamo più saputo governare. Il 74% dei votanti del 2009 non vedrebbero affatto male Forza Italia. Vorrà dire qualcosa, no? Ma dopo ne ha fatta una ancora più bella, che il 40% della totalità degli elettori non lo vedrebbe male. Allora, io onestamente lo dico, io non credo che si possa tornare a un nome come quello di Forza Italia. Non lo credo, sarebbe per davvero un ritorno al passato nel nome. Io credo fortemente che si possa e che si debba ritornare allo spirito di Forza Italia del 90.